Ogni tanto anche noi fate abbiamo bisogno di un po' di riposo. Ecco perché ho mandato le fate più brave del mio regno a trascorrere una bella vacanza nel villaggio degli Gnomi. Speriamo che Fiordaliso, Tulipana, Ortica, Orchidea, Albicocca e Pignasecca si divertano e non combinino troppi guai. Visto che state per leggere questo libro, potete avvisarmi se qualcuna di loro si comporta male? Grazie mille. Un magico abbraccio a tutti. Grande Fata.